la preparazione dei bigoli all'anitra. Questi sono i bigoli fatti in casa. Questo è il sugo d'anatra con funghi finferle. Il finferle non è il gallinaceo, è quella piccola col gambo molto sottile. Prendiamo l'anitra dopo essere cotta a rosto, dopo cotta viene disossata. Nella cottura viene usato cipolla, carota e sedano, una sfumatura di vino bianco e viene portata a cottura. Una volta cotta viene spolpata con le mani, sfilacciata, non macinata, col tritacarne, e viene messa nelle porzioni che viene usata per fare i bigoli in una padella con un po' di olio e burro. Si prendono i bigoli, dopo essere cotti, vengono messi in questa padella con un po' d'acqua di cottura della pasta e vengono fatti saltare, che a sua volta amalgama e prende il gusto e il sugo. Dopo questa preparazione facciamo vedere l'esecuzione. Sì, adesso lasciamo cuocere i bigoli nell'acqua con un po' di sale, 7-8 minuti di cottura. Mettiamo un po' di acqua di cottura dentro nel sugo. A questo punto prendiamo i bigoli a mezza cottura, li mettiamo nel tegame assieme al sugo d'anitra, aggiungiamo un po' di acqua di cottura e terminiamo la cottura nella padella. In questo modo i bigoli sono dietro di cottura, cuocendosi assorbono il sugo dell'anitra. Aggiungiamo un pizzico di prezzemolo per dare un po' di colore. Quando l'acqua di cottura è consumata vuol dire che gli spaghetti sono pronti e viene bene amalgamato. A questo punto viene impiattato. Questo è il piatto finito, pronto per essere mangiato.